Si fa il vaccino prima alle persone anziane perché sono le persone che più sono a rischio. Lo si fa sia per proteggere loro perché rischiano di più, sia per proteggere il resto della popolazione perché riempiendo gli ospedali e le cure intensive, gli ospedali non sono più disponibili per altre patologie, quindi abbiamo un doppio rischio. Gli anziani sono i più esposti agli effetti pericolosi del Covid, spesso presentano altre patologie che combinate all'infezione del coronavirus portano alla morte. Ecco perché la vaccinazione è iniziata da loro. Lo spiega il dottor Carlo Gabelli, direttore del centro di riferimento per la demenza dell'azienda ospedaliera di Padova. Il video realizzato in collaborazione con la Regione Veneto spiega il calendario vaccinale. Il passo successivo sarà l'immunizzazione degli over 65. Questo è molto importante perché gli over 65 sappiamo, e ci sono anch'io dentro, sono le persone che sono più a rischio dopo aver contratto l'infezione, sono quelli che riempiono gli ospedali, i reparti di cure intensive e quindi per salvaguardarsi bisogna assolutamente usare le misure di protezione e il distanziamento sociale che tutti conoscono ormai. Purtroppo bisogna fare attenzione anche alle cose più semplici, ai familiari che spesso noi consideriamo innocui, sono spesso invece veicolo di infezione e fare quanto prima la vaccinazione che è la nostra cura definitiva. I benefici della vaccinazione superano i rischi, per questo gli anziani devono affrontare con serenità l'appuntamento con la somministrazione del siero anti-Covid.